Occupiamoci adesso dei temi del lavoro. Due vertenze aziendali, Ilnor ed Electrolux, oggi sono finite al centro del confronto in regione, perché i prossimi saranno giorni decisivi per la difesa dei posti di lavoro a Scorzè e a Susegana. Angelo Pangrazio. È arrivato anche il segretario della FIOM Maurizio Landini a dare sostegno ai lavoratori della Ilnor di Scorzè. Picchetto davanti al Palazzo della Regione, 2 passi dal ponte di Calatrava, mentre RSU e azienda erano riuniti con l'assessore Donazzan. L'azienda di semilavorati in rame punta a tagliare i dipendenti da 132 a 80 col trasferimento di alcune lavorazioni a Brescia. Con la mediazione della Regione è fissato un nuovo appuntamento il 27 ottobre con l'obiettivo di far cancellare gli esuberi. So che il Premier nei giorni scorsi è stato proprio qui in Veneto per annunciare il super ammortamento. Ecco, io penso che quando si danno soldi pubblici, che non sono soldi di Renzi, sono soldi nostri, bisognerebbe legarli al fatto che non solo le imprese investano, ma le imprese mantengano e accrescono l'occupazione. Anche l'avvertenza Electrolux torna in primo piano. In vista del confronto della prossima settimana al Ministero dello Sviluppo Economico, i sindacati respingono progetti di delocalizzazione in Ungheria e chiedono nuove assunzioni per far fronte alle commesse di frigoriferi. Da parte nostra c'è il rispetto di un impegno preso con il Ministero dello Sviluppo Economico e con l'azienda per un investimento che faccia diventare lo stabilimento di Susegana il centro della ricerca d'eccellenza per l'intera Electrolux. Regione Veneto ha stanziato 140.000 euro proprio dedicati a questo.